pronto con mare concettina saluti sognare con mare Catozza da Calabria mi è saltata un giardino mio che va passato, va passato un po' di centina no vi telefonai e vi dico che mi ha fatto l'iphone 8 si un telefono nuovo, non si capisce più niente con questi telefonini questa tecnologia che fanno, una volta ne sono cinque, un'altra volta ne sono sei un'altra volta ne sono sei, un'altra volta ne sono sei, un'altra volta ne sono sei un'altra volta ne sono sei, non si capisce più niente con mare appena viene un marito immaginate quando ne sono sei l'iphone 69 vuole riuscire a quale lato andavamo parravo con mare, non si capisce più niente, pensate con mare che io non capisco più niente manco chi ne poterli me, avanti veniva in una casa e mi disse nonna mi servono 100 euro con mare quando tornava a casa sembrava che ne sia in un negozio di ferramenta a ieri viene pure una tributa della mia casa e mi dice nonna mi servono 200 euro e chi vuoi figlia? dice ma io mi faccio un tatu, un tatu, un tatu, un tatu si è detto 200 euro quando tornava a casa sembrava che ne sia in carrozzeria con mare quando era fissata non si capisce niente questa modemò quant'è un bel di tempo una volta pensate con mare che la gallina mia ancora porta i mutanti si con mare, si, vi saluto con mare, tante belle cose mi raccomando fatte una brava, salutatemi pure con mare, vi saluto, arrivederci, ciao con mare, ciao, ciao ciao